Ciao, benvenuti in questo nuovo video. Oggi andiamo a realizzare un make-up di San Valentino con prodotti low cost. Mi avete chiesto di fare più video con prodotti low cost e quindi mi sto impegnando a farlo. Ovviamente le mie opinioni sono sempre super sincere, quindi vi spiego sempre pro e contro anche dei prodotti low cost. Spero che questo video vi piaccia, una bellissima idea secondo me per San Valentino. Abbiamo dei glitter sugli occhi, però sono molto delicati, abbiamo il rosso sulle labbra che vi durerà tutta la serie a prova di bacio. Ho provato, questa è la tinta labbra low cost secondo me migliore che potete acquistare. Quindi se vi interessa sapere quali prodotti ho utilizzato e come ho realizzato questo look, continuate a guardare. Per il make up di oggi inizio dagli occhi. Sapete che io non inizio mai dagli occhi, inizio sempre dalla base, semplicemente perché c'è un ombretto che potrebbe fare fallout. Non so nemmeno ancora se lo userò veramente, però poiché potrei usarlo, meglio evitare. Quindi iniziamo dagli occhi. Allora, vi dico già che il correttore è l'unico prodotto di questo video che non è low cost, tutto il resto saranno tutti prodotti economici. Questo perché io ad oggi non ho ancora trovato un correttore economico valido che vi posso consigliare e dire ragazze compratelo, perché per me è sufficiente. Poiché questa sicurezza io non ce l'ho, quando troverò un prodotto del genere ve lo consiglio. Per il momento vi dico i prodotti che io adoro. Al momento sono questi correttori di Dior. Vado con il numero 2C del Backstage per andare a correggere le occhiaie e in realtà dovevo metterlo sulla palpebra, quindi ignoriamo un attimo questo passaggio, non lo fisso nemmeno con la cipria. Lo vado a mettere sulla palpebra. Vedete che non sono proprio abituata a fare prima gli occhi, cioè io devo avere tutta la faccia coperta prima di fare gli ombretti. E con una cipria ovviamente economica. Questa è la Rimmel Stay Matte che trovate a meno di 3 euro. Questa è la Translucent, anzi Transparent. Vado a fissare il correttore. Non ho fissato bene il correttore sull'occhiaia perché tanto là voglio comunque andare con il fondotinta e poi un altro correttore, quindi alla fine ho voluto evitare di mettere troppa cipria, anzi se tolgo il prodotto è meglio, ma comunque per il momento abbiamo la nostra base occhi. Utilizzo questa palette di Catrice, è veramente ottima e molto economica. Questa è la Coral Nude, come vedete ha tutti questi toni neutri e poi ha giusto un tono corallo. E vado nel color taupe opaco e me lo porto nella piega dell'occhio. Come vedete bella pigmentazione, si sfumano bene, veramente una bella palette economica. Poi vado in questo color rame e me lo porto sulla palpebra mobile, vedete? Pigmentazione top, ma non è super brillante come shimmer, quindi per quello che voglio usare un altro ombretto con dei glitter per aggiungere un tocco di something più particolare. Voglio creare un gradiente al centro della palpebra, quindi vado con questo bronzo qua e lo applico proprio al centro. Vedete che dà subito un tocco di luce al centro. E poi vado nel primo oro chiaro e vado all'angolo interno dell'occhio. Vedete quanto è luminoso questo ombretto? Sfumo un pochino verso l'esterno e poi voglio usare questo ombretto qua di Sephora che è praticamente glitterato. Questo è il Sequence FX numero 11 Big Bang. Come vedete sono proprio glitter. Adesso provo ad applicarli, anche se avrei voluto una colla per glitter, ma praticamente è introvabile. Sia da Sephora che da NYX era esaurita. Molto bello perché sono glitter ma non sono eccessivi. Poi voglio creare un po' questo effetto di glitter sfumato verso l'esterno, no? Tipo scia di Stella Cometa. Non so se lo notate, però come vedete qua è molto concentrato e poi qui c'è una scia leggera verso la coda esterna. Alla fine ho fatto pochissimo fallout e l'ombrettino, giusto due glitter che ho tolto
velocemente, avrei potuto fare anche la base prima, però devo dire che il fatto di non avere l'ansia mentre facevo gli occhi è stata una bellissima sensazione, quindi potrei prendere questa abitudine, ma non vi assicuro nulla. Vado con questo primer, molto carino, e questo è un primer opacizzante di Makeup Revolution, una buona base. Non aspettatevi il miracolo, sicuramente tiene un pochino più a bada il lucido e comunque crea una buona base per l'applicazione del fondotinta. La consistenza è siliconica, quindi da tenere presente se non vi piace. A me non dispiace, quando lo stendo mi dà un po' fastidio, però poi alla fine non lo sento più sul viso una volta che ho applicato gli altri prodotti, quindi non mi disturba più di tanto. Come fondotinta utilizzo questo di Catrice, che è l'All Matte Shine Control nella colorazione 027 Natural Beige. È un fondotinta opaco, coprenza media, anzi medio alta. Vedete, mi ha coperto la macchia. Questo fa proprio effetto velluto sulla pelle, quindi ve lo consiglio solo se avete una pelle grassa. L'unico problema che ho con questo fondo è che mi fa le strisce quando lo applico col pennello, quindi risolvo con la Beauty Blender, la passo giusto umida sul viso, poi ne riapplico giusto una puntina sul naso, che è la zona dove più ho problemi di strisce, e lo vado a riapplicare direttamente con la Beauty Blender nei punti dove voglio una maggiore coprenza. Questo punto cream bronzer di Catrice, che sapete sto amando, e vado a fare il mio contouring in crema. È veramente bella questa colorazione, questa è la numero 020. Come strano non poterla applicare nella piega dell'occhio come faccio sempre, perché ho già gli ombretti. Poi vado di secondo correttore, questo è il Dior Forever nella colorazione 1C. Ripeto, i correttori sono gli unici prodotti non economici che uso in questo video. Appena trovo un'alternativa economica che mi soddisfa davvero, io vi metto i manifesti ovunque. Ovviamente se avete suggerimenti, ragazzi, scrivetemi giù nei commenti. E vado di nuovo con la Rimmel Stay Matte colorazione Transparent e stavolta fisso tutta la base viso. Per le sopracciglia avrei usato la Geisha Brows di Astra colorazione taupe, che sapete adoro, solo che talmente che mi è piaciuta che l'ho finita, quindi utilizzo solo lo spoolie per pettinare le sopracciglia. Farò scorta di questa matita perché è veramente ottima. Mi prendo di nuovo la palette di Catrice, vado nel marrone e vado un po' a definire le sopracciglia. Spero non siano rosse le sopracciglia in videocamera, perché dal vivo ha una base rossiccia questo marrone, ma si nota veramente poco. Però già so che poi in videocamera sarà qualcosa di atroce, quindi spero... Sì, secondo me ce l'ho proprio rosse, ma fidatevi che sono marroni. Eyeliner economico in penna preferito in assoluto, questo di Revolution. Comunque, per quanto si faccia pratica con l'eyeliner, la cosa più difficile resta sempre fare uguale l'altro occhio. Non sono perfettamente uguali, ma pazienza. Andiamo con il Lush Princess di Essence, mascara molto economico che dà belle soddisfazioni. L'unico problema che ho io con i mascara più economici, per esempio questo fa delle ciglia stupende, però purtroppo durante la giornata tendono a farmi i grumetti, questo già li sta cacciando, e a farmi cadere insomma un po' di materiale secco di mascara sul viso. Succede anche con i mascara più costosi, perché avete sempre qualcosina, ma veramente una cosa minima. Con mascara economici, almeno per quanto mi riguarda, purtroppo è l'unico motivo per cui non li uso, perché l'effetto ad esempio di questo mascara per me è
comparabile tranquillamente al Monsieur Big di Lancôme, però purtroppo questa cosa che poi mi ritrovo veramente tanto nero secco sul viso purtroppo non mi porta poi a utilizzarlo. Applico le ciglia finte, sempre quelle di Amazon, che sono già più corte, quindi vado ad enfatizzare solo la parte finale per uno sguardo bello sexy. Ecco, vedete che mi cade tutto il mascara qua? Non mi capita ovviamente con i mascara tipo quello di Lancôme. Io queste cose ve le dico semplicemente perché ci tengo a farvi capire le differenze tra i prodotti e che c'è un motivo se dei prodotti costano di più. Ma questo non vuol dire che i prodotti economici non possono essere usati, semplicemente vanno capiti i pro e i contro. Per farvi capire, ecco, vedete, io adesso qua ho tutti questi pezzettini di mascara e l'ho appena applicato il mascara, quindi non dovrebbe succedere, perché l'ho manipolato quando ho applicato la ciglia finta. Quando uso il Monse Big di Lancôme, ad esempio, questo non succede. Se succede, succede nel corso della giornata, ma me ne capita uno al massimo, non così. Li vado a rimuovere con lo spoolie delle sopracciglia. Applico questo blush di Catrice, questo è lo 040 Berry, che spero esista ancora perché in realtà ce l'ho da sicuramente da almeno 2 anni e loro spesso cambiano i colori o comunque le numerazioni. Vado con quello che resta sempre sul perimetro del viso e per questo look voglio aggiungere anche questa terra luminosa di Catrice, questa è la Sunkissed Bronze nella colorazione 010, che è una terra appunto satinata, quindi non è completamente opaca e vi dà questo tocco di luce al viso, un po' effetto baciato dal sole. Una terra che personalmente io preferisco proprio per i look da sera perché al sole si nota che appunto avete comunque questa roba più luccicante sul viso, ma non è comunque super invasiva. Non so se si può notare, vedete sulla fronte non sono più opaca, c'ho giusto questo po' di luminosità. Illuminante sempre Catrice sono i miei prodotti preferiti economici per quanto riguarda la base. Questo è lo 020, purtroppo mi si è rotto ma perché questi li porto sempre con me, ed è quello più rosato della linea More Than Glow. Vedete? Questa è la mia linea preferita di illuminanti perché sono modulabili, adesso lo sto intensificando molto, sono proprio belli, poi durano sul viso, le colorazioni anche mi piacciono, veramente una bella linea e io li ho in tutte le colorazioni questi. Stiamo alle labbra e il prodotto che io vi posso consigliare, veramente l'unico prodotto, scegliete voi la colorazione, ma il prodotto economico che vi salverà a San Valentino ed è a prova di bacio, ragazze, è sicuramente la Super Stay di Maybelline. Non ci sono santi, veramente. Questa è la numero 20 Pioneer e questa tinta è rimasta sulle mie labbra per tutta la giornata di Natale, ok? Era perfetta, quindi prendete la rossa tranquillamente, prendete la nude, insomma, qualsiasi colore, queste tinte sono sempre una garanzia. Non ho una matita rossa economica, vi consiglio in generale le matite di Wycon che sono sempre cremose, scriventi, bellissimi colori e non vi sbavano assolutamente. Personalmente non noto differenza con quelle di MAC. Questa è la numero 68 e vado con la Super Stay, bellissimo rosso acceso freddo.
Bene, questo è il look terminato, spero che questo video vi sia piaciuto, io vi auguro un buon San Valentino, che voi siate single oppure in coppia o in amicizia, vi mando un mega bacio e noi ci vediamo qui sul canale molto presto. Ciao!